Buonasera da Portoviro, siamo Piazza di Donada per questa anticipazione del party. Siamo con Luca Guolo, il direttore artistico, che adesso Luca ci presenta cosa ci dobbiamo aspettare da questa serata, ma soprattutto cosa ci dovremo aspettare dal party. Buonasera a tutti, benvenuti a questa preapertura. È una preapertura che vuol far vedere cosa sarà il party in futuro, una scatola musicale a 360 gradi. Vi presento Mario, che è il mio direttore artistico, nonché musicista di alto rango. Direttore artistico, soprattutto a fianco con Luca. È difficile lavorare con Luca? Allora, lavorare con Luca è complicato, ma è anche molto stimolante, perché è una persona con delle idee eccezionali ed è veramente stimolante. Per me è stato molto stimolante lavorare con lui e mi è piaciuto molto, mi piace lavorare con lui perché è una persona che vuole crescere sotto questo punto di vista qui. Adesso il party è un altro progetto è un nuovo suo progetto che andrà sicuramente benissimo e fortissimo, perché lui ci mette una carica e una passione in questo eccezionali, ed è proprio questo che mi piace di lui. Chi lo conosce sa che Luca è armatore, è bon vivant, è musicista, è una persona generosa, e quindi comunque vada sarà un successo. Noi te lo auguriamo con tutto il cuore, perché te lo meriti per l'entusiasmo che ci metti. Grande Luca! Grazie a tutti, una buona serata a tutti. Io saluto naturalmente tutti i presenti. Questa è una serata che, bisogna essere onesti, è stata offerta totalmente da Luca all'interno del contesto dell'Agosto Donadese, e qui mi aggancio per fare naturalmente i complimenti a tutti i volontari della Proloco che hanno lavorato intensamente per rallegrare la nostra estate, come lo fanno d'altronde da 55 anni. E devo dire che è bello vedere una piazza gremita, soprattutto in un momento dove tanti sono i temi che tendono a dividerci, ma io credo che la buona musica rimanga sempre il rimedio più bello per vederci uniti e per vederci insieme. Quindi grazie Luca. Hanno fatto la storia del party. Tiziano, detto Sheriff, il grande Gabrio Saia e Marco Pisetti. Grazie. Marco Pisetti, Gabrio Saia fanno parte della storia del Party Club. Il Party Club nasceva praticamente nel 1989 sulle prime ceneri del Little Park, del New Little Park, e poi del Picchio Rosa, se non ricordo male. Poi questa avventura è partita grazie a un grande personaggio, a Chester Giancarlo, a Mariuccia Pagan. Siamo entrati io, Loris Soncin e un certo Daniele Baldi, detto anche Cido per gli amici, e abbiamo iniziato questa avventura. Loro sono entrati praticamente un po' dopo, e il party è stato per molti, credo. Voglio sentire chi è andato al party, un urlo. Bene, vedo un sacco di vecchietti. Stasera suoneremo musica Hauser. Vabbè, dai, a me piace scherzare, lo sapete. Giuliano Presta, ricordiamo che ci manda i suoi saluti. C'era anche Raff, DJ di Padova, insomma tanti personaggi che sono passati, poi tanta storia. Shine, never touching.